Bocchi bantum! Qual è che balla a mezza evronde? Oanto, oanto voleto, per festidiava dì me. Qual è che pettina o bello di Beolo? Come un tese che soffia in ogni paese, scuzzola e spoglia il gale sul muscadelo. Qual è che ci borde a zicchia? Chirucco, o compagno di San Michele, attenta al voglio e sbaffa a melangrana. Qual è che odiulèdia in piadia? Sera gregale. Piglia e si porta a zozzo un sacco di noggiole. Qual è che punta a vela di uattelo? Sarà levante. Dun tratto manda in polvina, conchiglie e pedrigile. Mi, o mio cappello un kerudio, corre lì a presso oggi. Ma qual è che si rie di babò? Sarà le becci. Qual è che colorisce i nulli vagabondi? Sarà punente. Fistia e ingole i vaghi rossi. Qual è che immagina i gastagni? Sarà maestrale. Maestrale? E no. Che immagina di un mulino di awale. Qual è che sa ruba e mele e l'orto? Sempre su un tacho di agabigursura. Lesto, lesto, ampia zumusetta. Uimè, qual è che ci porta o dimporale? Di tramontana. Kerca neve. E chi accadizza i viari di Ogermino? Qual è? O soffietto di Valerio? Per te luento da mar in là. Tramontana, maestrale, gregale, punente o levante, libiccio e scirocco. Grazie. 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 Grazie.